Conosci i tuoi campioni su Sportiva, i piloti storici della Formula 1. Dopo l'incidente di Mary Bell, mentre lui lottava per la vita, milioni di tifosi sono tornati indietro nel tempo per rivivere i suoi innumerevoli triunfi. Michael Schumacher è il mito della Formula 1, capace di conquistare sette titoli mondiali, di cui cinque consecutivi in Ferrari. Pupillo di briatore, Schumi iniziò a guidare nel cartodromo di Kerpen e debuttò in Formula 1 nel 91 con la Jordan. Pilota completo e perfezionista fino all'eccesso, il tedesco conquistò la coppiata mondiale in Benetton già tra il 94 e il 95, convincendo la Ferrari a puntare su di lui. La sua saga col cavallino, poi, ha fatto epopea. Undici anni, fatti di 72 vittorie e cinque titoli di fila, record assoluto della Formula 1. Dopo il ritiro, arrivò il ripensamento e il triennio in Mercedes. A tradirlo, però, sono stati gli sci, una delle tante passioni di un uomo che non concepisce la vita senza competizione.